Buongiorno e benvenuti a un nuovo appuntamento di Riti e usanze dal mondo. Oggi parleremo della cosmogonia del popolo Kayapó dell'Amazzonia. Cos'è la cosmogonia? La cosmogonia è quell'insieme di credenze, riti, leggende che costituiscono e che forniscono una spiegazione dell'universo in cui siamo immersi. L'universo Kayapó è un universo particolare perché sono un popolo fortemente permeato di sciamanesimo, quindi una fortissima connessione col mondo naturale. Non dobbiamo dimenticare che sono infatti immersi nell'Amazzonia, che è la natura per eccellenza. Quindi il loro mondo si ispira agli animali soprattutto. Infatti l'universo Kayapó è costituito da una processione infinita di strati alternati di cielo e di terra. Perché questo? C'è una spiegazione. Dobbiamo partire da prima, dagli uomini quando ancora non erano propriamente uomini ed erano costantemente in guerra col mondo naturale, soprattutto con le api selvatiche, dalle quali venivano regolarmente sconfitti. Dopo numerosi sconfitti hanno cominciato a chiedersi perché e quindi hanno dato la colpa delle loro sconfitte alla mancanza di organizzazione, contrariamente alla fortissima organizzazione sociale delle api selvatiche. Quindi le api selvatiche sono diventate praticamente il loro animale totemico, cioè quello da cui si prende ispirazione. In questi strati alternati di cielo e terra, che sono la rappresentazione della parte interna del favo delle api selvatiche, che è proprio a strati concentrici, pieni e vuoti. Gli uomini in questa rappresentazione immaginaria vivevano una volta nel cielo. Un giorno un gruppo di cacciatori all'inseguimento di una preda, questa cosa fece? Si infilò in un buco e sparì per scendere sulla terra. Cacciatori coraggiosi l'hanno inseguita e si sono ritrovati appunto anche loro sulla terra e hanno pensato che si potesse vivere anche lì. Certo, non tutti i Kayapó sono scesi sulla terra, tant'è vero che alla sera, quando viene buio, noi possiamo osservare i fuochi delle tribù che sono rimaste nel cielo, le stelle esattamente. E questo è un fatto molto importante per loro, tant'è vero che viene celebrato con un rito particolare in cui indossano una specie di copricapo in cera sormontato da una barretta di legno posta in verticale e poi delle piume che rappresenta la terra, la corda che hanno utilizzato per scendere sulla terra e quindi il cielo soprastante. Questo oggetto si chiama Mekutop. È molto importante anche perché il mondo dei Kayapó non è sferico, ma non è neanche piatto come si potrebbe pensare, bensì ha forma di carapace della tartaruga e esattamente il copricapo in cera rappresenta proprio tutta la tartaruga, che naturalmente è femmina, essendo la terra sempre comunque madre. E ogni volta che c'è un rito importante appunto indossano in un rito statico questo oggetto per celebrare appunto questo grandioso evento della discesa dell'uomo sulla terra. Bene, il museo può mostrare tantissimi manufatti di questo popolo e vi invito infatti a venire a vedere soprattutto per la loro meravigliosa arte plumaria. Nel contempo vi do appuntamento per un nuovo video sulla chiave di lettura dell'arte africana. Grazie.